Ciao a tutti, non so com'è successo ma ho raggiunto 5.000 iscritti e vi devo dare un enorme bacione a tutti, belli e brutti, contestatori, ammiratori, wow, che poi ho capito di essere arrivato a un punto, almeno trash, ma a un punto quando ho iniziato a vedere la gente che fomentava per scrivere primo, primo che commenta, oppure gli iscritto ricambi, quindi grazie, grazie, favoloso, favoloso, e quindi come ho fatto per i 4.000 iscritti, anche per i 5.000 vi offro un reading trash imbattibile. Pochi di voi sanno che la nostra amata Barbara D'Urso, agli esordi, oltre ad aver posato nuda per Playboy, aveva anche cantato un singolo, ha inciso un singolo intitolato Dolce Amaro e io sono qui per leggervelo come se fosse una poesia di Flavia Vento, quindi iniziamo Dolce Amaro di Barbara D'Urso Come stai? Cosa fai? Sei lo stesso, sai. Come mai? Qui da me. Entra dai, se ti va. Non parlare, lascia stare. Cosa fai? Se mi vuoi, impazzire, poi tu dovrai. Già lo sai, cercherai, crederai, capirai, solo me, vorrai. Non finire, adesso proprio non finire, rimani ancora un po' a sognare, ti prego, ancora no, amore, sorridi ancora. Dolce Amaro, il tuo sorriso. Dolce Amaro, io parlo e rido. Dolce Amaro, il tuo profumo. Dolce Amaro, sulla mia pelle. Dolce Amaro, mi fai soffrire. Dolce Amaro, mi fai impazzire. Dolce Amaro, lo sai, che t'amo. Dolce Amaro, scorderai, venderai, tutto quello che ora sei. Se mi vuoi, cercherai, crederai, capirai, solo me vorrai. E non finire, adesso proprio non finire, rimani ancora un po' a sognare. Ti prego, ancora no, amore, sorridi ancora. Dolce Amaro, il tuo sorriso. Dolce Amaro, io parlo e rido. Dolce Amaro, il tuo profumo. Dolce Amaro, sulla mia pelle. Dolce Amaro, mi fai soffrire. Dolce Amaro, mi fai impazzire. Dolce Amaro, lo sai, che t'amo. Dolce Amaro, sorridi ancora. Dolce Amaro. Grazie a tutti. Spero di averli commossi come al solito. Un bacione.